Vieni qui a guardare Quello non è mio padre È solo la mia immagine No Guarda con attenzione Vedi, lui vive in te Sima, padre Sima, mi hai dimenticato No Come avrei potuto? Hai dimenticato chi sei e così hai dimenticato anche me Guarda dentro te stesso, Simba Tu sei molto più di quello che sei diventato E devi prendere il tuo posto nel cerchio della vita Come posso tornare? Non sono più quello che ero Ricordati chi sei Tu sei mio figlio E l'unico vero re Ricordati chi sei No, ti prego Non lasciarmi Ricordati Padre Ricordati L'unico vero Cantera Il Grazie a tutti.